Acqua. Come puro cristallo scendi chiassosa dalla roccia. Ebbra di vita, anelante di futuro. Avida di ignoto, incurante di ostacoli nel dare e ricevere forza. Doni il tuo vitale respiro. Trattenuta da dighe possenti, macchina di umano lavoro, alimenti energia. Lungo canali tranquilli permetti alla terra di generare i suoi frutti. Percorri pianure in pigri meandri, allargandoti in laghi a specchiare l'azzurro infinito. Come chi ormai maturo, realizza incosciente equilibrio esperienze acquisite, ma non si stanca di dare, non si stanca di cercare. Continua la massa potente, il cammino verso il mare. Ad annegare nell'immenso il bene ed il male del mondo.